Signore insegnami l'arte dei piccoli passi non ti chiedo né miracoli né visioni ma solo la forza necessaria per questo giorno rendimi attento e inventivo per scegliere al momento giusto le conoscenze ed esperienze che mi toccano particolarmente rendi più consapevoli le mie scelte nell'uso del mio tempo donami di capire ciò che è essenziale e ciò che è soltanto secondario io ti chiedo la forza l'autocontrollo e la misura che non mi lasci semplicemente portare dalla vita ma organizzi con sapienza lo svolgimento della giornata aiutami a far fronte il meglio possibile all'immediato e a riconoscere l'ora presente come la più importante dammi di riconoscere con lucidità che le difficoltà e i fallimenti che accompagnano la vita sono occasione di crescita e maturazione fa di me un uomo capace di raggiungere coloro che hanno perso la speranza e dammi non quello che io desidero ma solo ciò di cui ho davvero bisogno signore insegnami l'arte dei piccoli passi